ascoltiamo a un cd di roberto benini lui non canta ma interpreta berlinguare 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 eh? Per... Per linguale... Eh? Che linguale? Non è che per linguale, ma per linguale fosse più... Per linguale fosse la esinencia di lingua... Ma almeno per linguale... Per linguale... Per linguale... Per linguale... Sempre per linguale... Bellingue non frebbe, Bellingue non? Bellingue è più bella, Berlingue è più panfare, bellingue è la vera, ho lì guardi, oh, non si chiede, ah, di frissa, berlingua che era, berlingua, eh, berlingua, eh, berlingua, berlingua, eh, accidente, berlingua, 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 tanto, divertente, molto divertente, oh, tu fai schifo sempre che ce l'ho sti detto, stai, diciamo, dice, vai che la mamma, e mi ringrullisce, mi ringrullisce, tu ringrullisci, sì, perché tu vai lì fermo, oh, dire a te che mi hai sentito, guardavo in cucina stamani, eh, accidente a te la tua mamma, e mi ringrullisci, ti venisse un cancro, ti venisse un accidente, tu scoppiassi sui momenti, tanto tu non capisci niente, io voglia, tu cascassi, e tu ti facessi male, ti venisse una paralisa alla spina dorsale, non ti tagliassi un piede, e tu pigliassi un'infezione, ti venisse cinque robe, tutte e cinque, sui grupponi, ci venisse dalla tua razza, la tua mamma, tu fratelli, vi venisse le bolle, li cascassero i capelli, ti tagliassero i bracci, e dopo a metterli tagliati, ti tagliassero le gambe, perché si erano sbagliati, ti facessero paura, tu pigliassi uno spavento, tu facessi i sogni brutti da svegliare, ogni momento, e ti venisse un asma, tu cadessi dalle scale, e la roba che tu mangi, può essere tutta andata male, tu incontrasti i fascisti, da solo, a mezzanotte, ti scambiassero per togliarti, e ti riempissero le botte, forse accorgesse a mello sbaglio, e gli dicesero, ci scusiamo, e poi giù, botte dall'orbitato, e dicessero, ma ci siamo, non avessi fatto niente, ti mettesero in prigione, non aumentassero l'affitto, ti riempassero la pensione, avessero un mutilato, in tutte e due le guerre, tu fossero un tepatico persino a Berlinguerre, un grande Roberto Benigni, un cd molto divertente, se vi è piaciuto questo video, mettete mi piace,